La verità mi fa male, lo so. Caterina Caselli. La verità mi fa male, lo so. Non ho nessun timore di essere a Sanremo, non sento la minima emozione, non ho niente da perdere. Sono lì e ho un brano che capisco che a quel punto lo sostengo, mi piace, e mi sento forte. Per cui canto la prima sera e canto quel brano. A un certo punto mi viene in mente, così come per incanto, il movimento che faceva uno dei guffi quando cantava San Antonio, San Antonio, l'unemico dell'Ulimo. E faceva questo movimento qua. Io non so perché, a un certo punto c'era il ritmo, ma è cominciato a fare questo movimento, che poi è diventato un momento distintivo della mia performance. Se ho sbagliato un giorno fuori, a un certo punto che era, mi sono pagata a casa la vita, io ti chiedo scusa e sai perché, da di casa qui la felicità, mondo molto più di prima, io troverò. Per cento giorni, per cento anni, non finirò di amarti mai. Non finirò di amarti,